Assessore Santoro, sopralluogo interventi che erano programmati, ma mi pare ci siano novità che sono spuntate anche oggi dalla Giunta regionale. Siamo nella zona del cosiddetto Triangolo della Sedia, nell'area del Manzanese, al quale abbiamo deciso di destinare i fondi che sono stati razionalizzati dall'ex intervento della Palmanova Manzano, che abbiamo sempre detto essere da ripensare per il territorio e con il territorio. Così abbiamo fatto, abbiamo risparmiato 18 milioni di euro, 14 dei quali sono stati destinati a opere pubbliche per quanto riguarda i comuni di Manzano e San Giovanni, e i restanti 3 milioni e 6 per le imprese del Triangolo della Sedia, che individuiamo come destinatario appunto di un intervento per la riqualificazione. Sentiamo spesso parlare di riqualificazione, ma interventi destinati alle imprese in questo senso mancavano forse in questo territorio. Da un lato un'attenzione alle imprese che non ci sono più e che hanno lasciato sul territorio però degli testimoni che non sono più necessari. Abbiamo visto un intervento in centro praticamente, dove c'è ancora un capannone con il famoso Eternit che verrà demolito, e quindi una riqualificazione di una zona residenziale, ma ancora più importante dal punto di vista della collettività è la razionalizzazione e l'innovazione negli edifici esistenti. In questo per esempio la coibentazione, ma la razionalizzazione dell'aspetto degli uffici evidentemente darà una nuova linfa, una nuova modalità operativa a questa impresa. Mi piace pensare che questo sia un progetto d'insieme, un progetto corale col territorio e per il territorio, proprio perché non si tratta di una spesa, ma si tratta di un investimento che la Regione fa per la riqualificazione. Riqualificazione che non è più una parola vuota, ma diventa persone, aziende, lavoro ed economia, e quindi questo credo che sia davvero importante, e per questo abbiamo fatto uno sforzo in finanziaria e oltre ai primi 48 assegnatari abbiamo deciso di stanziare 1.800.000 euro per finire la graduatoria, quindi tutti quelli che sono stati dichiarati ammessi a questa graduatoria verranno finanziati. Sindaco, un intervento importante che riqualifica il territorio delle strutture che altrimenti erano degradate. Assolutamente sì, l'azienda presso la quale ci troviamo è all'interno di una zona industriale storica che però ha visto con il passare degli anni molti capannoni chiudere. Questa è veramente una punta di diamante del nostro comune, sia in termini di qualità ma anche di impiego, per cui siamo particolarmente soddisfatti e ringraziamo la Regione per questo, per essere riusciti a finanziare anche questa importante opera. La scuola? La scuola è una cosa estremamente bella, ci crediamo e ci credo anche da genitore, perché in quella scuola ho iniziato la mia vita da scolaro e la situazione era diventata veramente difficile da accettare, perché dal punto di vista antisismico la scuola era veramente pericolosa. Siamo stati, credo, gli unici, anzi i primi a avere il coraggio di chiudere la scuola e andare agli uffici regionali per ottenere il finanziamento.